Senti, ma è diminuita? Diminuita però, non troppo diminuita perché sono... Hai parlato? Dimmi Sara! Ti ha telefonato? Se hai telefonato, io potessi dirti addio No, dicevo, hai parlato con Sara? Sara, prendi il motorino, questa sera ti sposerò E ricordati, ricordati che aspetti un bambino Sara, Sara, dice che Federico non deve più andare a Napoli Non deve più stare a Napoli Ma volendo a tu rimanere Ti prego, ti prego Ma si chiama anche l'allergia, è una cosa seria che ti sto per dire La mia allergia La tua allergia La nostra allergia E anche un po' la tua E' bella questa E' questa mia Tutti giorni, tutto il lavoro, tutte le cose insieme Facciamo il team di lavoro E poi adesso che faccio? Scusa, ho pure lavorato Sono tre giorni che faccio le prove Dai Maria E cosa ti faccio? Vi dar la macchina? Dai Che macchina? Che macchina hai? Che c'ho la banda Quando la banda passò Volevo dire di no E io a guiderò E io a guiderò La banda passò Quando la banda passò Quando la banda passò Nel cielo e il sole spustò E io a guiderò E io gli dissi, dissi La banda suona per noi La banda suona per voi